Ma signore, Pizzangrillo aiutami, se riescono a fare questo colpo tutto è perduto, hai fatto tanto, ma certo che ce l'ho l'idea. Fammi avere la voce due minuti Pizzangrillo, ti prego. È un povero matto, avanti chiudiamo che è mezzogiorno passato. Ah sì? Grazie. Ma che fa? Perché la fa? Grazie. Quanti milioni ce ne sono a profusione, chi ne vorrà venga a prenderne ne avrà, milioni da diecimila, fate la tira, sono tutti qua. Oh no, oh no, io non ne ho, sono povero però, se fossi un dì, un miliardario li perdi, vorrei far mille cose, strane e destrose di qua e di là, da far ridere tutta quanta la città. Ma come avete fatto, arriva fino qua? Allora, cantate qui, come andai? E' tanto, veretta! E' Tito un po' per vicere? E' che mi ha cantato? E' me butto! E' Tito! E' nevi un po' sto niente, che mi fa male. E' l'uomo in mezzo al mare, a tuo per tuo far parlare, d'amor bario. Andare in carrozzella con la mia bella di qua e di là. Mentre tutto questo pippo, mentre tutto questo pippo, mentre tutto questo pippo non lo sa. E' l'uomo in mezzo al mare, d'amor bario, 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 d'amor bario.